Occhio a scendere perché c'è il buco, aspetta che parcheggio vengo lì bravo, appoggiati, bravo e ormai la secca ma che mi sorpassi va, ma va che bastardo no ti serve Marco, no non volevi portafoglio nuovo dai su, è anche di pelle, vera pelle è sempre quello, è sempre quello che l'ha portato giù da là tu pensa, era là al ponte, tu pensa dove è arrivato vai, vai vado, mi sono diventato prendilo prendilo no schiappalo da parte che mica che si scuza vai piano quando arriva il penultimo dagli per alzarla un pochino così non prendi il buco c'è il buco là sotto vai via veloce stai indietro ma via la moto leva no, mollala, mollala via, bravo dobbiamo riempire lì dobbiamo riempire con il buco lì bravo eh ma è lungo io ho capito il figaro matto pesa è utile no bisogna buttare un sassone dentro lì è giusto, siamo qui giusto no non riesci matto, è troppo pesante non c'ho voglia aspetta come qua mio nonno è un'istretta di spalla eh ho capito è tuo nonno però io non riesco più io non riesco più